Ciao a tutti, allora, questa sarebbe dovuta essere recensione del Logitech PowerPlay. Questo tappetino, lo vedete qui con il suo loghino che sta lampeggiando, che funziona sia da connessione wireless per il mouse, quindi il mouse non ha bisogno di alcun tipo di ricevente d'altra parte che ci pensa lui a fare praticamente da ricevente, sia da ricarica a induzione. Il punto è che io l'ho preso convinto che il mio mouse fosse un G903 oppure G703, ma ero straconvinto che fosse un G903, invece quando vado a girarlo, è un G900. Quindi non è compatibile perché la funzionalità si basa, avete le istruzioni sia sul 903 che sul 703, di andare a inserire questo piccolo dischetto che praticamente riceve la carica a induzione e lo trasmette a questi due contatti. Quindi prova assolutamente non completa. Di per sé come tappetino è enorme, è il doppio rispetto a un tappetino normale ed è molto ben fatto la superficie che può essere sostituita. Abbiamo questa che è tipo tessuto, altrimenti abbiamo, che quindi risulta molto più scorrevole, quest'altra superficie che è molto più rigida come resa. La base sotto è gommata, quindi non scivola assolutamente la superficie, e il collegamento in alto viene fatto tramite o lo stesso cavetto che possiamo riciclare dal nostro appunto G903, comunque è identico al cavetto sempre in dotazione. Tutto qui, perdonatemi per la prova incompleta, ma onestamente di estetica G900 e G903 sono identici. Ciao a tutti e alla prossima! Et salut, donc du coup moi je suis full Logitech, donc pour vous prouver mes dires, donc là vous voyez la souris est posée sur le tapis mais elle ne charge pas, on le voit bien là-haut en haut à droite, ça ne charge pas. On va le déplacer tranquillement sur le tapis en live, hein, comme ça, hop, vous allez voir à un moment donné ça va charger, s'il veut bien, s'il a envie, hop, on peut le bouger, hop, ça y est, là ici comme vous pouvez voir, là ici ça charge. Là, on va la bouger un peu encore, on va aller là, hop, par ici, hop, bah ici, ça ne charge plus. C'est bizarre, ça, vous voyez, ça ne charge plus. Après, ici, on va continuer à bouger, hop, ici, ça va charger, hop, ici, ça va plus charger. J'ai fait 1 millimètre, hein, je pense. Hein. Ici, ça ne charge pas, ça ne charge pas, ça ne charge pas. Voilà, et en fait, vous pouvez vous amuser à faire un peu tout le tour sur le tapis, et il n'y a rien qui fonctionne. Alors, je vois les gens qui me diront, mais vous inquiétez pas, j'ai bien mis le petit truc Logitech dessus. Hop, hop, tout est bon, tout est remplacé. Alors, je vais pas y arriver, voilà. Forcément, c'est quand on veut qu'on ne peut pas. Hop, hop. Voilà, le petit truc Logitech est bien placé dedans. Donc, voilà. Je vous remercie Logitech.